Hai mai sognato di diventare un supereroe? Sììììì! Vorresti pastorizzare tutte le vaggaine del pianeta ma sei un rivoltante nerd con tendenze sociopatiche? Esatto! Sei transolo! Grazie al nostro speciale tutorial potrai finalmente essere un'icona nazionale! Come danza nei piedi? No! Come il presidente! Davvero? E quali strafighissimi poteri avrò a mia disposizione? Power! The P.O.B.R.A.T.A.C. Trasformandoti nel presidente diventerai un felice vecchio di merda smemorato! But relax! Take it easy! P.O.B.R.A.T.A.C. ti farà credere di essere un giovane Steve Meister! Cosa aspetti? Organizza party proibiti invitando sedicenni in minigonne sul cinte per poi abusare di loro in cambio di denaro gentilmente versato dai contribuenti! Un giorno stavo allegramente correndo nei prati strippandomi con l'ultimo singolo di Justin Bieber! Quando a un certo punto vidi uno squallido pensionato fissarmi da dietro un c***o albero! Di primo a Kito pensai fosse un vergognoso e abberrante vecchio di merda! Ma poi mi feci vedere il suo portafogli e da quel momento sono diventata una grandissima vacca! Magari fanno ministro anche me! Power! Two! Sono Eccacool Kiss! Sarai venerato in Italia quanto odiato e deriso dal resto dell'universo? Non è un problema mio! Grazie a Lecca Cool Kiss potrà ringraziarti ogni capo di stato! Paragona un politico tedesco a un capo nazista! Stupisci il presidente degli Stati Uniti con battute a sfondo razziale! Lecca con ardore le mani a un dittatore omicida! Quest'ultimo per ringraziarti causerà la terza guerra mondiale! Correggio! Fuoco a volontà! I kebab devono essere ben cotti c***o! Power! Three! The Penalize Sto C***o! Hai commesso qualche reato? Per sbaglio qualche stupido ratto d'azienda ha taroccato il tuo bilancio rendendolo più faigo? Don't worry! Be happy! Grazie a The Penalize Sto C***o potrai pararti il c***o creando una legge ad hoc che renda legale un precedente reato punibile col carcere. A ti, coglione! Fermo! La dichiaro in arresto per omicidio colposo! Ma sì, che c***o te ne frega? Tanto tra due giorni sei fuori! Power! Da grandi poteri derivano grandi nemici! Ma cosa serve combattere le accuse subite quando si hanno milioni di euro? Non odiare il prossimo! Pagalo! Silvio! Ci hai rotto i coglioni! La Lega ti rimalterà la poltrona! Umberto, ripensaci! Dreams are my reality The only kind of real fantasy Avete visto? È questa la bellezza del nostro paese! Cambia prospettiva! Smetti di interpretare i ruoli di un patetico lavoratore di merda! Sputtanati! Commetti i reati! Spalanca le porte del tuo deretano! Il potere ti renderà una persona migliore! Unnnnn! Do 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 do! Do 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 do! Grazie a tutti